Le piogge di questi giorni potrebbero dare sollievo ad un problema di polveri sottili emersi in maniera preoccupante nei primi due mesi del 2024. Secondo i dati ARPAM, la città di Fano, attraverso la sua centralina di via Montegrappa, ha già registrato 15 giornate di sforamento di PM10 sopra il limite consentito di 50 microgrammi al metro cubo. Dati di poco inferiore a Pesaro, dove a gennaio e febbraio sono già state 13 le giornate di sforamento sul fondo urbano rilevate dalla centralina posta al Parco Scarpellini. Sono numeri preoccupanti se si considera che gli sforamenti in tutto il 2023 appena archiviato furono 11 a Pesaro e 12 a Fano. Numeri di fatto già superati nel primo bimestre del 2024 e che andranno monitorati nei mesi a venire per il rispetto di una normativa di legge che consente il superamento del livello di protezione della salute umana per un massimo di 35 giorni l'anno.